Simone, Dio fa il collo! Il collo! Il collo! Il collo! Madonna mia! Vai, vai! No! No, Dio fa! Con lui, così! Vabbè, avete fatto un casino, avete fatto! Vabbè, avete concluso un cazzo! Guarda, guarda, tutti e due! Facci! Chiediti di farci la Twink! Ce lo devi fare! Ce lo devi fare! Non abbia Twink! Non abbia Twink! Non abbia Twink! Dai, e quando sono voi? Non abbia Twink! Non lo fai! Per favore! Penso che le le ho faccio! Dai, manco! Questo per YouTube fa il Bit Twink! Ma non fai! E pa' la BP, GaiDOT! Non puoi dire! Eeeeee! Eee! Guardate che avevano ricara più niente, vabbè! Vieni, vabbè! E' quanto portano via Fabio! No, vabbè! La sberna! Vai, Fabio! Vai, Fabio!